Sembra invitante. Aspetta lì. Disponibile. Preso. Sono pronto. Sta tornando giù. Ora. Temevo non ci riuscissi. Non ci farò ammazzare. Bella scoperta. Wow. Non sono mai stato così vicino alla montagna. Sembra enorme. Vorrei che mamma la vedesse. Andiamo. Guarda lì. Che cos'è? Ehi, Guarda, ci sono delle rune sul lato. cosa dice? In 2, in 3 o come siamo, sentirci soli non possiamo. Un enigma? Ci sarà un indizio. I canali stanno girando. Torna giù. Quella parte va bene. Non sembra ancora niente. Vedo le rune. Ragazzo, cosa dicono le rune? Oh, dicono famiglia. Non è un indizio, è la risposta. Sentirci soli non possiamo, no? Traccia le rune nella sabbia con il pugnale. Davvero? Kinslow. Che succede? Funziona! Brock mi piace, però mi piace di più andare via da qui. Andiamo avanti ora.
Ragazzo, queste tracce. Un cinghiale? Forse. Lo troverò. Vai. Per un guerriero è importante essere sempre al massimo. Così sta! È fatta! Che c'è? Qui. Cosa dice? Nornane. I fati non portano niente di buono. Ok. Ragazzo, sento il tuo animale. Un cinghiale. Tira quando sei pronto e tendilo fino al petto. Il cinghiale ha la pelle spessa. Ma l'avevo colpito, no? Sembra che la freccia sia rimbalzata. Sarà un cinghiale magico. Tu che ne dici? È il cinghiale più strano che abbia mai visto. Allora inseguilo. Stai pronto? Di nuovo loro. Qualcos'altro? Alcuni corpi sono quelle strane cose morte. Qui, è corso sotto. Lo so. Gomito alto, mano ferma, rilassati, preciso e senza fretta. Sì! Non la perdere. Ragazzo! Ehi! Dove sei? Presto, padre! L'ho trovato! Fa presto!
Atreus! Sta rallentando! Aspettami! Atreus! Atreus! Non sapevamo che fosse tuo. No, è solo mio amico. Il ragazzo seguiva un mio ordine. Allora, dai una mano. Tieni premuto qui. Tieni, ho detto, perde sangue. È l'ultimo esemplare del regno e voi lo abbattete. È stato per farlo. Pratica di tiro. Pratica di tiro. Mi dispiace tanto. Tieni ben premuto. È colpa mia. Dovevo tenerlo d'occhio. Morirà. Non lo permetterò. Tu, la freccia ha danneggiato un'arteria. Trova l'estremità e tienile strette. A sinistra, afferra e stringi. Ora a destra, stringi afferra all'estremità ora a destra, stringi così. Ora uniscile e allineale. Sonna. Foca. Tu sei una strega. Io non posso curarlo qui. La mia casa è là, dietro quegli alberi. Ce lo porteresti tu. Non deve morire. Bene, sembra stabile e calmo per ora. Greida. Di qua. Quell'arco non è un po' troppo grande? L'ha fatto mia madre, per quando crescevo. Non ti ho mai visto qui. Le mancherà molto non averti a casa. Lei è morta. La portiamo sul monte più alto dei regni. Cosa? L'ho chiesto lei. Ehi, Mi dispiace tanto. Eccoci. Vivi in un albero? Non dentro. Sotto. Hamala! Guarda! È a posto. È buono? ragazzo. Te l'assicuro, è buono. Molto buono. Veloci. Poggialo a terra sul simbolo. Tienilo fermo. Vivi da sola? È meglio per me. Già, neanche a mio padre piace la gente. Ragazzo, Beh, è vero. Tienilo fermo, se no si farà male. Così. Piano. Tranquillo. Mi servono due cose. La radice rossa che cresce dietro la casa. Me ne porteresti un po'? che altro? Io lo so che sei un dio. Non di questo regno, ma non c'è ombra di dubbio. Lui non lo sa, vero? Della tua vera natura.
o della sua. Questo non ti riguarda. Gli dei di questi regni non sono gentili con gli stranieri, credimi. Io lo so. Quando ti troveranno, e lo faranno, ti renderanno la vita difficile. Il ragazzo vorrà delle risposte. Questo è un problema mio. Qualsiasi segreto sia, non lo proteggerai per sempre. Ma hai ragione. Questo non mi riguarda. Mi serve il crescione dei prati. È in giardino ai petali bianchi. Solo una manciata. Bene. Crescione dei prati. Mi aiuti? Non riesco a... Ti serve questo? Mi è caduto. Quando inseguivi quell'animale. Ma cosa mi succede? Se l'avessi perso... Ma tu l'hai perso. Ci starò più attento d'ora in poi. Proprio quello che mi serve. Ora si salverà. Sì. Allora noi partiamo. Aspetta. Non senza questo. Vuoi la solitudine? Questo simbolo vi nasconderà da chi può ostacolare il vostro viaggio. Luina. Luina. Emily. C'è una scorciatoia sotto la casa che vi porterà fuori da questo bosco. Seguite questo sentiero e poi la luce del sole. Ci rivedremo. Se e quando lo desidererai. So, Bajor. Vai, ragazzo. Questo passaggio sotterraneo dovrebbe condurvi alla strada per la montagna. Usate la barca. Aspetta, prendi. Ti servirà per orientarti in luoghi sconosciuti e ti condurrà sempre verso i tuoi obiettivi. Una barca! La mamma me ne parlava spesso. Non pensavo potessero essere reali. Incubi? Sì, causano incubi alle persone. O forse sono loro stessi incubi. Non mi ricordo. Vorrei poterglielo chiedere.